Gli amici, andiamo di là, avvocato, mio caro genio, signoro lasagnotti Grazie per essere venuta, dottore, grazie, grazie Oh, caro Gasperoni, grazie, grazie, grazie a tutti, grazie La vostra figliola è in buone mani, papà Non venga col dubbio Grazie, papà Papà caro, mamma mia No, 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 Virginia, non fare così Ecco, ecco No, no, Margherita, non piange che mi dà un pochino Mamma, mamma, cara Chi sarà mai? Manca qualcuno? Ma mi pare che ci siamo tutti Caterina, per favore, vai a vedere chi è Qualche ritardatario o qualche intrufolone I quelli che si intrufolano ai matrimoni e mangiano e bevono e mangiano e bevono Eccomi qua, eccomi Ecco qua Ciao Caterina, chi fa di cosa? Ma qui c'è un matrimonio, le vede un po' Oh, edica fatto Papà, mamma Com'è bello ritrovarsi a casa del mio papà È bello, eh Sapete perché oggi sono qui? E perché è andato fuoco al collegio Sì, oggi è un giorno di festa Questo ragazzo stava lì lì per ammazzarmi Ma in fondo è per lui Se oggi siamo felicemente uniti E bravo avvocato Come si dice, desti tempi, beato chiscianocchio Torno subito, eh No, scherza Eh, scherza Torno subito Eccoci qua tutti riuniti È tornato anche lui Come so contento che è tornato anche lui Tutti riuniti oggi Ci mancava lui Ci mancava Muffiamo una festa Ci sono tutti Eccolo Quanta roba E che me frega a me dei fuochi I fuochi possono pure aspettare Tiè, qui c'è solo l'imbarazzo della sciolta No, da scelta Quali mi piu' questi o quelli? Anghingo Mi piacciono più questi Sì, più questi A pari Eccoti Il rinfresco per di qua Accomodatevi signori E servitevi E servitevi Papà Dimmi caro Fa un po' freddino qui dentro Virginia, raffreddata Scaldiamo subito Caterina Accendi il camino per favore Caterina, grazie E allora Servitevi senza complimenti Come a casa vostra Andate tranquilli Tutta roba genuina Roba di casa E alla salute E signor Sottani Una foto, prego Ma certo Ma certo Una bella foto Tutti in posa Con la sposa Tutta burrima Come dà? Fermi Fermi così Un attentato Un attentato alla libertà Alla democrazia Ma guarda attentato Sì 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 E oramai non ti rimane altro che pecca Non ho la casa Esagerato E così Dopo quest'ultimo disastro Suo padre